con parole mie con parole mie Al professore e a Luca Bernardini un saluto con parole mie. Io rivolgo con parole mie e anche lui. Io e Fiocco rivolgiamo con parole mie. Rivolgiamo con parole mie. Rivolgiamo con parole mie. Rivolgiamo con parole mie. Restituiteci con parole mie. Rivolgiamo con parole mie. Rivolgiamo con parole mie. Rivolgiamo con parole mie. Con parole mie Per favore Aridatemi con parole mie Con parole mie Con parole mie Con parole mie Shhh Rivolgo con parole mie Con parole mie Indisc Yosh��ize Rendisi con parole mie per piacere Con parole mie Con parole mie Pota, anche in mezzo alla neve, ridateci con parole mie Rivolgo con parole mie Che fine ha fatto con parole mie? Continui mie Con parole mie Ridateci parole mie Rivolgiamo con parole mie Con parole mie Con parole mie Ridateci con parole mie Con parole mie. Ciao a tutti. Con parole mie. Con parole mie. Ciao. Con parole mie. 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 Ridatecela. Con parole mie. Con parole mie. Con parole mie. Rivolgo con parole mie. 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 Con parole mie.